Volevo dirti tante cose ma non so da dove iniziare Ti vorrei viziare, farti scivolare addosso questo mondo infame Mettermi fra te e cento lame mentre cerco il mare Penso non avrebbe senso fare un tuffo immenso se non ci sento a nuotare E tu che sai col mare, tu che sai calmare C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza io non dormirò E scusa se non parlo abbastanza ma una scuola di danza nello stomaco Balla senza musica con te Sei bella che la musica non c'è Sei bella che la musica non c'è Sei bella che la musica non c'è Si è commossa Cristina Brava Ho sentito delle imprecisioni però secondo me dovute a un'emotività abbastanza evidente anche quando mi sono girato Però ecco se hai bisogno e vuoi un compagno di viaggio fedele che possa aiutarti a evitare certi errori Di certe cose io che di errori ne ho fatti parecchi potrò darti una mano Tutto qua Grazie Di una cosa sono sicura che a volte non mi interessano le imprecisioni Per me la tecnica vocale non è tutto nella vita Per me è fondamentale arrivare dritti all'emotività Ho sentito delle soluzioni che hai trovato durante i cantati che mi hanno fatto girare al volo Ho detto no questa la voglio, la voglio, la voglio, la voglio Penso che non bisogna confondere l'emotività della canzone con l'emotività dell'interpretazione No no ma lei è stata assolutamente accattivante anche nell'interpretazione Io ho percepito il suo imbarazzo che per me è una cosa strepitosa Perché bisogna avere carattere durante queste esibizioni ma non bisogna mai dimenticarsi Che anche un po' di imbarazzo, un po' di vergogna, un po' di insicurezza Non fa male perché aggiunge cuore a tutto Mi permetto di dissentire Per quanto sia stata stilosa la cantata peggio di Coiz No non è vero A me invece ho proprio sentito una A me ma infatti li siete tirati voi Adesso lei è altrice, può scegliere Io voglio dirti che la qualità c'è Certe cose vanno raffinate Devi un po' staccarti da altri modelli Devi sapere scegliere la tua strada E lanciare una moda La mia casa è aperta Adesso a te la scelta Devi decidere, devi decidere Scegli zia Io sono partita con un'idea abbastanza precisa da casa E fortunatamente la mia idea si è girata E la mia idea, la mia scelta è Francesco Renga Grazie mille, benvenuta, buon lavoro Passione genitori Accompagno anche lei perché anche lei è piccolina Vai presentalo ai tuoi genitori In famiglia